Mi compare già come tu A poca voglia non manca scusa Il poteco è una spia senza paga Dove non c'è occhio, non c'è agrame Finchè che è dura, gli amici non manca Ha paura fa coraggio I gobi non stanno bene neanche il letto Il debito è se un ladro in casa La bomba